Mi mancano le montagne qui intorno E' la cosa che mi manca di più Buona passeggiata Ci andavi spesso? Solo quando avevo bisogno di risposte E ciao, c'è Nicola, ciao, ciao Si fuori allenamento, eh? Io non so davvero come ringraziarti, Daniele So più spesso di vedere il mare da qua sono Quasi tutte le notti Io non vedo nessun panorama Mi vuoi dire dove è carazzo sta? Dobbiamo andare avanti Lo sai che cosa ti succede se si scarica la batteria? Non ho ancora ricevuto le mie risposte Tu mi hai usato Dopo tutto quello che ho fatto per te tu mi hai usato Io non ci posso credere Tanto sono già morto Oggi voglio solo provare a vivere